Situazione molto delicata in municipio a San Martino di Lupari. Le assessore Mary Visentin e Michela Zanandrea hanno presentato le dimissioni dal gruppo di maggioranza della Lega. Con loro anche la consigliera Adriana Favarin, sempre del partito di Salvini. Le motivazioni sarebbero da cercare, secondo quanto sostiene il primo cittadino luparense Corrado Bortot, nella mancata assegnazione del sindaco degli incarichi amministrativi richiestigli dalle stesse assessore. Dimissioni che, denuncia il sindaco, colpendo me faranno tanto male al paese. Un atto irresponsabile con motivazioni scandalose, dice Bortot, che porterà al blocco dell'attività amministrativa ordinaria e dei servizi, ma anche di quella straordinaria, come la costruzione della nuova scuola o l'accredito dei fondi del PNRR. Sconcertante la prospettiva di tornare al commissariamento del comune, conclude Bortot. Si vedrà al prossimo Consiglio comunale, a marzo, se e chi avrà il coraggio di staccare la spina non solo alla mia giunta, ma anche ai cittadini.